Ho acceso, gli ho detto al Marco, dai, tira giù questo, intanto che strampi non ci... No, ma sei male, no, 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 io vado, è scappato, è certo che viene giù, è scappato, cazzo, se lo mettiamo lì siamo a posto, figaro, vieni, vedi che c'aveva ragione, va che ti ho trovato il giunto del davanti del beta, cazzo, l'avevi perso un due o tre anni fa, e ma come lo buttiamo? Lì, piatto, è figa, ci vuole lui, lo mettiamo qua dentro, no, lì, lì Marco, ah, vuoi fare il sasso? Eh beh, ma ho passato di qui, è un'altra strada, allora o lo alzi da lì e io, non so come cazzo fa, devi andare lì, ma cazzo fai, lo sai solo se è figa, portalo con, dai, portalo con, dai, buttalo, dai, mi fa male le braccia, Dai, giralo, no, giralo, non è lì, giralo, ma vada via il culo, va, no, sei lì, che strozzo che sei, allora, tiri via quello sotto, lo metti qua davanti, sei a posto, se no lo giriamo, facciamo la salita qua, dai insieme, dai, aiuta a Spampi un momento, E che cavolo, mo si, esatto, io vado lì, faccio così, faccio per arrivare con il davanti su quello di là, solo che mi scappa giù, mi capoto e vado avanti con la faccia sulla rete, Voglio mettere questo qua, se questo lo buttiamo là, ce la facciamo là, perché già l'ho fatto l'altra volta, così, Se questo lo buttavamo dentro l'altra, e si apposta la volta, allora, peccato che adesso venerdì piove, questi li trovi giù tutti là in fondo, tutti, No, io l'altra l'ho fatto da lì, solo che ti sferma dentro, perché ci incuzza, cioè dovresti avere il pelo di arrivare su quell'altro con il davanti, E poi, no, ma ce la fai, non è difficile, adesso che l'ha messa così è facile, cioè, è una salita figa, è una salita, arrivi là e poi l'allunghi via, Non è, non è, dici di no, questi li vendo su vinte, li vendo, eh, sasso buccherellata per chi c'è le formiche, Adesso fanno dentro il nido, e queste, mettili qua che li porto via dopo, adesso sì, Adesso la dietro non ti incuzzi neanche, eh, no, perché tu fai la salita, adesso va bene, No, non sia capace di tenerlo sotto, lo teniamo sempre giù apposta, perché tanto, tanto non so, va bene, Questa cazzo lo mettiamo, oh,